Grazie Prendiamo O Dio fonte di ogni grazia e santità Guarda con amore i tuoi fedeli Che hanno restaurato questa immagine di Sant'Antonio da Padua Amico ed erede di Cristo Fedele e testimone del Vangelo Donaci di sperimentare l'efficacia della sua intercessione Presso il tronco della tua gloria Per Cristo nostro Signore Amo